Ma bello a tutti ragazzi e ragazze benvenuti in questo nuovissimo video Voi non siete pronti al video di oggi, so già che riderete tantissimo come ho riso anch'io L'altro giorno io e la signorina Croatmist abbiamo giocato delle squad con riempimento su Fortnite E siamo riuscite a trollare un bambino Non voglio assolutamente spoilerarvi nulla di questo gameplay Infatti voglio che siate voi a guardarlo e godervelo al 100% Quindi mi limiterò a dirvi di lasciare un bel pollicione in su per questo contenuto Iscrivetevi al canale, attivate la campanellina e per non perdervi queste cose Vi aspetto in like sul mio canale viola tutti i giorni dalle ore 17 Trovate il link in descrizione Ora però godetevi il game e basta raga non dico niente, non dico niente ci sarà da ridere, let's go Ciao Ciao Di dove siete raga? Io sono di Roma Napoli Io siamo a Napoli Ho detto Napoli Chunker Dove andiamo? Chunkers Ah, è Chunker Quanti anni hai? Quanti? Eh, è vero Io? No, no, vegana Aspetta un attimo, che c'è ma? Vabbè Non ho fatto i compiti No, ma non ho fatto No, ma no C'è un po' di gente Scusate che non ho fatto i compiti Devo fare che non ci devo andare via Per favore, finiamo subito Va bene Ma è dentro, è dentro la pattumiera Dove è la pattumiera? Qua Hai il mio vocello, hai il mio vocello, aiuto Ah, mi ha scelto Non è vero, ho ammazzato, ho ammazzato, ho ammazzato Arrivo, arrivo, arrivo Ho ucciso Morti 2 Sei fortissimo Ma guardi il ciccio game Anche io Il lupo, il lupo Il lupo, aspetta, ti salvo Aspetta Pezzo di mer No, ma scusa, ma Non ti do più Ma canta molto bene Rondo Che hai da dire contro lui, scusa? Ah, niente, niente Oh, ammazzati Allora, guarda come parli Vabbè, ma non ti devi sempre arrabbiare Sembra che mi odi Manco mi conosci Chi è Rondo? È un... Rondo che beve la gassosa È uno che canta E' trap, bro Che è il shit, txt Ma non è vero che beve la gassosa Ma lui è il real La gente è qua davanti? Sì Aia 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 Clara che effetto Clara, clara Aspetta, mi sto facendo una cura Ma quindi Ma quindi voi due siete fidanzati Perché dici Sì, sicuro Ma non è vero Che cosa dici? Sì, stai fidanzato Qua, vieni lì Che ti cura Guardalo Non è vero Aia, aia, aia Ma fa malissimo Qua txt Tu dici? Arrivo Con poca vita Non arrivo, giuro Sto a morire, sto a morire, mostrano la piazza No, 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 è uno che sta one shot Se ti ammazzano Se ti ammazzano i palloncini, così facciamo festa Morto uno, regga, morto uno, morto uno Aiuto Sto a morire, sto a morire W29, tu salvata, tu salvata Salvato, salvata, non ho ancora capito A posto, a posto Prendo il camion, let's go Headshot Headshot Sei fuori di No, no, scusa mamma Scusa mamma, rubi bicchiere E sto a montagna, no, cichino Cichino dolciato Sei perdonissimo Arrivo Sono bello giocare con voi No, no, ti salverò Morto, morto, morto Eh, è sicuro super forecast Ah no, perché mi ammazzano La bomba che mi padre Quindi potrebbe essere anche Bomba, che vuol dire bomba Stanno a fare un altro fratellino Nel salotto? Mi ammazzano un altro fratello Infatti spero che non lo fa Perché mi sono rotta Stai Pompa viola, chi lo vuole? Eh, mia mamma Ah, no, io Vuole una pompa Tu mamma vuole una pompa Io ho dieci Vegana non lo sappiamo Dice Anni o anni? Non ho capito No, anno L'anno è un'altra cosa Ah, quattordici Ho lisciato È sciato Non l'ho zitturato Centodieci Ho missato perché sono una stronza Ben torto, ben torto No, no, mi Mizzano, mi No, no, no È vero Lo hitano, lo hitano L'ho visto Lo stanno toccando Ah Arrivo Morto, morto No, vabbè Ma vegano è un pro Regano, ci si tre Buono, se ti affanno Stai comunque Veramente Non è vero Sei troppo forte Dai, dai regalo Vinciamo sta partita Ve prego Non ho mai fatto vittoria reale Come no? Sei fortissimo È nel grano È nel grano No, no Non ho colpa di ciocchino Tu invece di che team Fai parte Degli 0-2 di tu? Eh Non so neanche cos'è un team Il team Io ho Vodafone Morto un altro Morto un altro Ma non ho colpa di ciocchino Non posso sparare Niente colpi neanche qua Non trovo molto niente Oh, niente qua, niente qua Eh, ma no, no Aspetta Sali in macchina, vieni Ti prendo Sono qua fuori Ah Arrivo Vai, scappa Scappa, scappa Ciao vegana Ciao vegana No, no Io al massimo Suono il pianoforte Senti Doore mi fa so Ma voi sapete perché Mi chiamo vegana? Perché non mangi la carne, no? No, perché mi mangi la faggiana Non serve una mano Vegana Andiamo a restare vegana Eh, palloncino Ma che resta Che sto ancora vivo Tieni Mi dai colpi adesso Per favore No, no, no Dai, ti prego Non posso sparare a distanza Non, bene, vieni qua Oh Per favore Ma mi ne cura però Eh, ti lancio Un barilone Tieni Ragazzi, vieni Scambio equo Oh Finalmente Ho dieci colpi Sette di Ah Knock, knock, knock Qua Vedi che dovevi darmi i colpi Brutto 10, 10 110 Spiderman Trezza 109 109 Sono troppo forte Sono fortissimo Hanno uccisi L'hanno uccisi C'è gente là sopra C'è la patente Del bush È vero Qua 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 dentro Regana Cattivissimo C'è uno qua Anche nascosto Giuro È il migliore Fu Ucciso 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 Regana Dobbiamo Favveloce Mi scappa Da cacave Prego Mi sta uscire Lo stronzo Per favore Sbrigate È nella macchina Camperato Dietro la roccia Dietro la roccia Knock, knock, knock Nella macchina Ah La, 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 la 110, 110 Quello laggiù 110, 110 Va bene Ho capito Non parla troppo Rotti i coglioni Regana Qua stanno le persone Eh, sì Rivedo Ecco, 47 E' qua 130 60 White Forti Eccoli Qua, qua, qua No, no, no Sono aperta Mi sto curando Mi sto curando Regana Metta la pizza Ma andate la pizza Ma andate la pizza E' una buona età Lo giuro Made in Naples Dov'è? Qua Buona, buona, buona Ragazzi, sono gli ultimi due Per favore Non perdiamo Mi prego Devo vincere La mia prima win 110, 110 A destra Sì Win Siamo fortissimi Siamo fortissimi Grazie No, complimenti Vittoria reale Mi posso aggiungere gli amici? Ciao Mi posso aggiungere gli amici? Ti aggiungo anche io Questo era uno snap, raga Però era bravo Questo era 10x Era 10x Perché gridavano Come quello mio Che stava tutto un po' Incriccato Sì, era No, era uno snap Ma era bravo Cioè, sapeva come comportarsi Per rendere tutto un content bello Che dire ragazzi Ogni volta che capitano questi troll Mentre sono in live sul mio canale Viola Non posso che non caricarvi gameplay Anche qua su YouTube Cioè, non voglio che qualcuno di voi Se li perda Sono troppo divertenti Anzi Fatemi sapere qui sotto nei commenti Se vorreste altri video con questo contenuto E se ovviamente il video di oggi vi è piaciuto Ora però Ovviamente già lo sapete Come al solito vi comunico Che siamo giunti al termine di questo video Quindi spolliciate Commentate come dei pazzi Noi ci becchiamo sabato in un nuovissimo video Bella ragazzi Noi ci becchiamo sabato in un video